dagli altri visitatori, perché sapete una chiesa, secondo perché quella è fredda, va bene, perché non posso scaldare, allora se no già che sono indebitato per altri lavori, però qui stiamo bene, stiamo tranquilli, poi quando abbiamo finito la messa farete la visita interna con la nostra operatrice, la Deborah, molto brava, va bene, d'accordo? Per esempio non di salvi, abbiamo avuto delle persone, il mio fratello che ha l'appartamento di via Padova e mi hanno visto questo bellissimo anche quest'anno di San Francesco, che è un po' nei presenti, guarda che lei insomma c'è Maria Assunta di Bolzano della Caritas, sono loro che voi fanno quotidiano. Adesso sono parroco qui a Santeno, sapete che un'abbazia è stata per 1000 anni dei Benedettini. Questo è un dono che ci fa sempre il Signore, il segno della sua presenza e gli altri, non come Caino che era dal maligno e uccise il suo fratello. E per quel motivo lo uccise, perché le opere sue erano malvagie, mentre quelle di suo fratello erano giuste. Non vi meravigliate, fratelli, se il mondo vi odia. Noi sappiamo che siamo passati dalla morte alla vita, perché amiamo i fratelli. Chi non ama rimane nella morte. Chiunque odia il proprio fratello è omicida. E voi sapete che nessun omicida possiede in se stesso la vita eterna. Da questo abbiamo conosciuto l'amore. Allora, succede che questo Natale, ma chi vuoi? E Gesù gli dice, ecco davvero, perché Gesù viene nel cuore. E allora gli dice, vedrai cose maggiori di queste, ecco l'amore del Signore, ci anno, va bene?